mentre che gli occhi per la fronte aperte ficcava io sì come farsuole chi dietro gli uccellì sua vita perde. Lo più che padre mi dicea, figliuole, vienne oramai che è il tempo che ne imposta, più utilmente compartir si vuole. Io volsi il viso e il passo non men tosto appresso i savi che parlavan sie che l'andar mi facean di nullo costo. Ed ecco piangere e cantar s'udie la via mia domine per modo tal che diletto e doglia parturie. O dolce padre, che è quel chiodo, comincia io ed elli, ombre che vanno forse di l'orto verso il vento il nudo. Sì come i peregrin pensù si fanno, ciugnenno per cammin cente non nota, che si volgono ad essa e non restanno, così di retro a noi piuttosto muta, venendo e trapassando ci ammirava, d'anime turba, tacita e devota. Negli occhi era ciascuno scura e cava, pallida nella faccia e tanto scema, che da l'ossa la pelle s'informava. Non credo che così a buccia strema e rissittone fosse fatto secco per digiunar quanto più n'ebbe tema. Io dicea fra me stesso pensando, ecco, la gente che perde Gerusalemme quando Maria nel figlio die di becco. Parea all'occhiaia anella senza gemme, chi nel viso degli uomini legge uomo, ben avria quivi conosciuta lemme. Chi crederebbe che l'odor d'un pomo si governasse generando brama e quel d'un acqua non sapiendo come. Già era in ammirar che si le affama per la cagione ancor non manifesta di lor magrezza e di lor trista squama. Ed ecco del profondo della testa volse a me gli occhi un'ombra e guardò fiso, poi gridò forte, qual grazia m'è questa? Mai non l'avrei riconosciuto al viso, ma nella voce sua mi fu palese ciò che l'aspetto in sé avea conquiso. Questa favilla tutta mi raccese mia conoscenza alla cangiata labbia e ravvisai la faccia di Forese. De non contendere all'asciutta scabbia che mi scolora, pregava, la pelle, né a difetto di carne ch'io abbia. Ma dimmi il ver di te, di chi sol quelle due anime che là ti fanno scorta non rimaner che tu non mi favelle. La faccia tua, ch'io lagrimai già morta, mi dà di pianger mo non minor doglia, rispose lui, veggendola sì torta. Però mi di per Dio che sì vi sfoglia, non mi far dir mentre io mi maraviglio, che m'ha pur dir chi è pien d'altra voglia. Ed egli a me, dell'eterno consiglio, cade virtù nell'acqua e nella pianta, rimasa dietro, ond'io si m'assottiglio. Tutta sta gente che piangendo canta, per seguitar la gola oltre misura, infame in sete qui si rifà santa. Di bere e di mangiar n'accende cura, l'odor ch'esce del pumo e dello sprazzo, che si distende su per sua verdura. E non pur una volta questo spazzo, girando si rinfresca nostra pena, io dico pena, e dovria dir sollazzo che quella voglia agli alberi ci mena, che meno Cristo lieto a dire è lì quando ne liberò con la sua vena. E io a lui, Forese, da quel dì nel qual mutasti mondo a miglior vita, 5 anni non son volti fino a qui. Se prima fu la possa in te finita di peccar più che sovvenisse l'ora del buon dolor che a Dio ne rimarita, come sei tu qua su venuto ancora? Io ti credea trovar laggiù di sotto,
dove tempo per tempo si ristora. Contegli a me, sì tosto ma condotto, aver lo dolce assenso di martiri, l'anella mia col suo pianger dirotto, coi suoi prieghi devuti e con sospiri, tratto ma della costa ove s'aspetta, e liberato ma degli altri giri. Tanto è a Dio più cara e più diletta la vedovella mia che molto amai, quanto in bene operare più soletta, che la barbagia di Sardegna assai, nelle femmine sue più e più dica, che la barbagia dov'io la lasciai. La dolce frate, che vuoi tu ch'io dica? Tempo futuro m'è già nel cospetto, cui non sarà quest'ora molto antica, nel qual sarà in Pergamo interdetto alle sfacciate donne fiorentine l'andar mostrando con le poppe il petto. Qua i barbari furmai, qua i saracine, cui bisognasse per farle ir coperte o spiritali o altre discipline. Ma se le svergognate fosser certe di quel che il ciel veloce loro ammanna, già per urlare avrian le bocche aperte, che se la ti veder qui non m'inganna, prima fien triste che le guance in peli colui che mo si consola con nanna. Te frate, or fa che più non mi ti cedi, vedi che non pur io ma questa gente tutta rimira laddove il sol vedi, perch'io a lui, se tu riduci a mente qual fosti meco e qual io teco fui, ancor fia grave il memorar presente di quella vita mi volse costui che mi va innanzi l'altrier, quanto tonda mi si mostrò la suora di colui e il sol mostrai costui per la profonda notte menato ma di veri morti con questa vera carne che il seconda. Indi m'han tratto su li suoi conforti, salendo e rigirando la montagna che drizza a voi che il mondo fece torti. Tanto dice di farmi sua compagna che io sarò laddove fia Beatrice, qui vi convien che senza lui rimagna. Virgilio è questi che così mi dice, e additalo, e quest'altro e quell'ombra, per cui scosse dianzi ogni appendice lo vostro regno, che da sé lo scombra.